contenta Juve, si è svegliato Alvaro Morata. L'ex bianconero segna la prima rete di questa sua travagliata stagione con l'Atletico e regala al club di Madrid un successo importantissimo, anche perché il Villarreal dell'ex milanista Bacca era imbattuto da quando era tornato in panchina a Cagliari Villa, 2 vittorie e 3 pareggi, con il passaggio del turno in Europa League. La girata vincente dell'attaccante spagnolo in prestito dal Chelsea arriva al 31esimo su assist di Filipe Luís. La gara di Morata dura il doppio, quasi un'ora. Poi Alvaro lascia il campo tra gli applausi del banda Diego Costa che in contropiede si mangia il gol del raddoppio. Il Villarreal non sta a guardare e prova la via del pari più volte ma senza successo. E al 90esimo arriva il raddoppio di Sol con un delizioso pallonetto che fa esultare il Cholo Simeone, stavolta senza gesti, per alcuni, osceno. È il gol del 2-0.